buongiorno buongiorno Alex vieni che ti faccio ti faccio bere vieni che c'è l'acqua se vuoi bere bravissimo sei contento che bevi vero? si bravissimo l'acqua è giusto che si beve chiudo benissimo bravo ciao Alex ciao digli ciao buongiorno buongiorno guarda cosetito bravissimo Alex ciao Alex allora Alex facciamo un saluto al nostro amico Enzo Lacopo salutalo con la zampetta salutalo no più forte non ti sente saluta ciao ciao Enzo bravo vuoi fare un volo Alex in vieni che andiamo a fare il volo dai 1 2 vai a volare verso il mare vai 1 2 3 bravo bravo bravissimo bravissimo Alex grazie bevi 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 che buona l'acqua non è buonissima bella festa bevi bevi bravo bravo Alex ciao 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 a fare un saluto facciamo un altro piccolo volo vuoi volare ancora bravo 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 bra vuoi salutare saluta ciao ciao abbiamo fatto i saluti un altro saluto saluta ciao